Scrivi Edoardo Come vuoi tu? Scrivi Bello, bravo, bravi i primi due Avanti gli altri Non lo far andare però Vieni, vieni, facciamo scrivere gli altri Vieni qua Vieni qua Stretto, stretto Vieni qua Vieni qua Avanti, avanti Fate il vostro gioco E' la vostra firma Fai la firma Vai Il tuo nome scrivi Scrivi la firma Mamma Mamma Io il blu è quello mio Amore, Simo firma Firma là sopra Poi mi dammi il peggonello Vieni, dove, come vuoi Dove, guarda Vieni qua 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 No Erika Vieni qua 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 Errore E' un errore E' un'illusione Vieni qua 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 Vieni qua